Buongiorno a tutti amici del canale, ben ritrovati, sono Silvana, lo sapete. Oggi vi parlo di questo autore, Nelson DeMille, e di questo libro, Morti a Plum Island, che a me è piaciuto moltissimo, e un po' della sua biografia. Nelson Richard DeMille, il nome completo, nasce a New York nel 1943 ed è un autore statunitense. Ha servito nell'esercito statunitense tra il 1966 e il 1969, ricevendo numerosi riconoscimenti durante la guerra del Vietnam. Si è laureato in scienze politiche e storia, divenuto scrittore, ha pubblicato romanzi anche con gli pseudonimi Jack Cannon, Kurt Ladner e Brad Matthews. Negli anni 70 ha scritto sotto lo pseudonimo di Jack Cannon brevi romanzi d'azione per uomini, con protagonista il personaggio di Joe Riker. La serie, ristampata nel 1989, non è disponibile in Italia. Il suo romanzo La figlia del generale del 1992 è stato trasposto al cinema nel 1999 nell'omonimo film con John Travolta protagonista. DeMille ha pubblicato il suo ultimo libro della serie John Corey in maggio 2015. La storia si svolge a New York con un complotto russo per distruggere la città mediante una mini bomba nucleare. L'autore è membro del Mensa, attualmente vive con la famiglia a Long Island a New York. Tra l'altro, se ancora non l'avete fatto, vi ricordo di iscrivervi al canale, cliccare sulla campanella e vi lascio il link di tutte le opere dell'autore in descrizione, come sempre. Ora parliamo del suo stile letterario. Molti libri di DeMille sono scritti in prima persona, perciò le sue storie seguono una trama lineare in cui il lettore compartecipa all'azione del personaggio principale. Sebbene il tono della sua scrittura vari da romanzo a romanzo, uno dei suoi metodi include il sovente uso del sarcasmo e dell'umorismo caustico, specialmente nei dialoghi, con battute vivaci e pungenti. La maggior parte delle sue storie evitano la tipica fine alla Hollywood, ma terminano in maniera inconcludente o in cui l'eroe che riesce a risolvere il caso e esporre il mistero, soffrendone però di carriere e sentimenti. Una piccola curiosità: a volte DeMille chiama i suoi personaggi dei suoi libri con nomi di persone reali che in cambio fanno donativi a vari enti caritatevoli a scopo pubblicitario. Morti a Plum Island è questo romanzo di cui vi volevo parlare oggi. È un romanzo giallo del 1997, secondo me interessante anche per quelli che non sono amanti del genere. È il primo romanzo di DeMille che ha come protagonista John Corey. John Corey è un detective della squadra omicidi della polizia di New York, si trova a Long Island per un periodo di convalescenza per riprendersi da delle ferite d'arma da fuoco che lo hanno colpito mentre lavorava a New York. Il suo riposo però viene interrotto dallo sceriffo locale Sylvester Maxwell, che lo assolda come consulente per un duplice omicidio di Tom e Judy Gordon, una coppia di ricercatori che lavorano a Plum Island, un'isola che ospita il centro di ricerche sulle malattie degli animali del Ministero dell'Agricoltura. Plum Island Animal Disease Center si chiama. Il sospetto è che i Gordon siano stati uccisi perché avevano sottratto dal laboratorio un prezioso nuovo vaccino o forse addirittura un pericoloso virus. Sicuramente avevano un tenore di vita molto alto, facevano uso di droghe. Corey non ne è convinto, anche perché li conosceva, erano amici, anche se la scomparsa di una ghiacciaia nel motoscafo dei coniugi uccisi suggerisce che ci possa essere qualche mistero. Il poliziotto è affiancato da Beth Penrose, detective della polizia locale, al suo primo caso di omicidio e decide di indagare direttamente a Plum Island, dove però l'FBI e la CIA sono già passati, facendo probabilmente piazza pulita di qualsiasi indizio utile. Infatti, i due investigatori trovano sul luogo del delitto George Foster, un agente dell'FBI, e Ted Nash, che afferma di rappresentare il Dipartimento dell'Agricoltura, ma Corey riconosce immediatamente come agente della CIA. Successivamente Corey si imbatte in Emma Watson, una vera autorità in fatto di tesori nascosti, e scopre che il più famoso e ricco di tutti, quello di Capitan Kidd, mai ritrovato, potrebbe essere lì nelle vicinanze. Come in tutti i gialli di qualità, il taglio iniziale dato dall'indagine verrà smentito e porterà a piste inaspettate.
Infatti lo svolgimento del reato porta da tutt'altra parte, lo svolgimento delle indagini, scusate. L'autore scrive molto bene con uno stile scorrevole, originale e simpatico, adatto anche a chi non è amante proprio di questo genere, ma voglia leggere un libro piacevole. Diamo 4 stelle a questo libro. Vi lascio in descrizione la lista dei libri e dei film che fanno riferimento all'autore. Bene, ripeto, se ancora non l'avete fatto, vi invito a iscrivervi al canale e cliccare sulla campanella per le notifiche. Grazie per la visione, ciao, al prossimo video.